Un fingardo. Bisogna essere in forma per affrontare la sfida titanica di cambiare questo paese di ramolliti e dar l'esempio. Presidente del Consiglio sei te. Il mio posto è nell'ombra. Cosa quello? Torna qua, le braccia. No, sono stanco e sono anche stufo di ballare questa tarantella ogni mattina. Ti ordino di tornare qui. No, si rilegge un po' di stampa. Sì. Da dove si comincia? La Francia. L'Air Nouvelle. L'Air Nouvelle. L'onorevole Mussolini gode di un'enorme popolarità. La sua sparizione avrebbe in Italia le stesse conseguenze che ebbe nel mondo greco la sparizione di Alessandro Magno. Alessandro Magno. Alessandro Magno. The Telegraph, un esperimento decisivo, l'alba di una nuova era. È finalmente scomparso il sistema semisocialista sotto il quale il paese aveva penato in passato. Certo, c'è stata una rivoluzione, ma è stata una rivoluzione tipicamente italiana. Un piatto di spaghetti. Sei... vai avanti. E il modo in cui il cambiamento è avvenuto non deve suscitare troppa apprensione solo perché è stato del tutto incostituzionale. Leggi la nota dell'ambasciatore americano. L'ambasciatore americano è fantastico. Abbiamo assistito a una bella rivoluzione di giovani. Di giovani. Nessun pericolo. È una rivoluzione ricca di colori e di entusiasmo. Colori d'entusiasmo. Ci stiamo divertendo un sacco. Un sacco!